Di Sergio Corazzini all'Amica Signora, siete un poco stanca oggi, non è vero? E perché? L'ultimo ballo vi fece male al cuore senza fallo, poiché siete si pallida. Nei poggi sono assai rose, ne volete? Affasci io ne corrò per voi. Non rispondete? La vostra bella bocca ha sempre sete di baci, oppur volete ch'io vi lasci sola? V'è indifferente? O mia signora, vi tiene il cuore una malinconia indefinita, forse, forse, o mia bionda signora, rimpiangete un'ora d'oblio felice. Dolce il carnevale vi fu, se tanta nostalgia vi punge, se ancora un eco di follie vi giunge, nella malinconia quaresimale.